È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Sapevi che l'unico tema del Nuovo Testamento che ricorre più spesso che del tema della seconda venuta è il tema della salvezza? Il secondo tema più spesso nella Bibbia, nel Nuovo Testamento, è la venuta di Gesù. So che il vostro pastore conosce molto bene. Conoscete la differenza tra il rapimento e la seconda venuta? Conoscete? Oh, non ho bisogno di predicare più. Sto scherzando. Tuttavia, nonostante questo momento sia così importante, se ne parla poco. La verità è che la Chiesa ha bisogno di saperne di più su questo argomento per essere pronta per il grande giorno che verrà. Quanto di voi sono pronti per la venuta di Gesù? Amen? Detto questo, possiamo iniziare la nostra predicazione. Quali sono le verità importanti che dobbiamo sapere sul ritorno di Gesù? Ci sono alcune verità importanti. La prima verità è che nessuno conosce il giorno e l'ora. Amen? Marco 13, 32 dice: quanto a quel giorno, quell'ora, nessuno li sa, neppure gli angeli del cielo, neppure il Figlio, ma solo il Padre. Vi chiedo, Gesù sa adesso? Quanti di voi credete che Lui sa? Adesso sì, perché Lui è Dio, ma non sapeva. Gesù nella sua forma mortale non lo sapeva. Gesù non era onnipotente, onnipresente, non poteva essere in due posti diversi allo stesso tempo. Amen? Non era onnisciente, perché quando si fece uomo si spogliò dei poteri divini. Non cessò mai di essere Dio. Lui era Dio, però non sapeva di tutto. Non sapeva di tutto, ma si spogliò dei suoi poteri divini. Amen? Ma oggi lo sa. Gesù sa quando ritornerà. Amen? In 1 Tessalonicesi 4,16 la parola dice: perché il Signore stesso, con un grido, con voce d'arcangelo e con la tromba di Dio scenderà dal cielo, e i morti in Cristo risusciteranno per primi.
Amém? Signore stesso, Lui è quello che con un grido, che dà l'ordine per l'arcangelo. È così? Può correggermi. Non c'è problema, non ho vergogna, voglio essere capito. Quando era nella sua forma mortale, voglio chiarire questo argomento perché molti credenti confondono e pensano che Gesù non sa ancora, ma oggi lui sa. Infatti sarà lui a dare l'ordine all'arcangelo di suonare la tromba. Amen? La seconda verità che voglio condividere con voi. Ci sono alcune circostanze che precedono il rapimento. Nonostante non possiamo dire il giorno e l'ora, possiamo guardare tutte le cose che accadono adesso, perché la Bibbia ci dice cosa succederà. Amen? Cose succederanno. Mi dispiace. Anche se non conosciamo il giorno o l'ora, la Chiesa può sapere quando il giorno si avvicina. Amen? Quanti di voi credete che il giorno si avvicinando? Può sentire questo? Amen? Quanti di voi credono o credete? Credono perché è la terza persona. Le due forme corrette. Ok, grazie. Voglio chiedervi perché voglio imparare. È un'opportunità di imparare l'italiano predicando la parola. Che benedizione. Prima Timoteo, capitolo 4, verso 1 dice: ora lo Spirito dice espressamente che negli ultimi tempi alcuni apostateranno dalla fede, dando retta ai spiriti seduttori e a dottrine di demoni. Wow! Quanti di voi sanno? Quanti di voi sanno cos'è apostasia? Questa è una parola greca che significa allontanarsi. Significa divorzio. Qualcuno per divorziare ha bisogno di essere sposato prima. Amen? Certo? Quindi l'apostasia significa che negli ultimi tempi, nella fine dei tempi, ci sarà alcuni credenti che smetteranno e lasceranno di essere credenti. Loro possono dire: non credo più in Gesù. Credevo, ma ora penso che ero sbagliato. Adesso penso che Gesù è un mito, è una bugia. Non credo più. La Bibbia chiama questa decisione di allontanarsi di Dio definitivamente di apostasia. Questo è il primo segno. Il divorzio esiste solo quando qualcuno si sposa. Pertanto questo versetto si riferisce a persone che avevano un patto con Dio, ma hanno scelto di abbandonarlo. Questo è pericoloso, perché a volte comincia con il peccato. Quando un credente pecca, sente male, sì? Quanti di voi sentono male quando hanno peccato? Lo Spirito Santo che abita in noi parla con noi stessi. Ma dopo un tempo, dopo che si torna naturale il peccato, comincia a allontanarsi da Dio. E un giorno potrebbe essere tanto lontano che decide di non credere più, di non vivere più con Gesù.
Il secondo segno è l'inganno. Negli ultimi giorni, nonostante l'umanità stia crescendo nella conoscenza, verrà ingannata a causa di questi spiriti ingannatori che saranno liberati. L'inganno oggigiorno è molto potente. Perché? Perché questa è una questione spirituale. Lo spirito di inganno agisce in maniera molto potente. E la Chiesa ha bisogno di pregare molto, perché ha una battaglia spirituale nelle regioni spirituali. Amen? La Bibbia parla di tempi difficili, dei tempi difficili. Seconda Timoteo capitolo 3, verso 1 a 4. Sappiate questo, negli ultimi giorni verranno tempi difficili. Ascolta, perché gli uomini saranno amanti di se stessi, amanti del denaro, vanagloriosi, superbi, bestemmiatori, disobbedienti ai genitori, ingrati, irreligiosi, insensibili, implacabili, calunniatori, intemperanti, spietati, senza amore per il bene, traditori, sconsiderati, orgogliosi, amanti del piacere anziché di Dio. Può essere più chiaro che questo? Non credo che ci sia stato un tempo che si sembra questo tempo con questa descrizione. Amen? Viviamo in questo tempo. Ingrati, irreligiosi, insensibili, implacabili, calunniatori, intemperanti, spietati, senza amore per il bene, traditori, sconsiderati, orgogliosi, amanti del piacere anziché di Dio. Per me è più che chiaro. Non c'è mai stato un momento come oggi, così vicino a ciò che dice la Bibbia. Quindi la Chiesa deve essere preparata. Ogni giorno, quando mi sveglio, io prego a Dio, Signore, se c'è qualcosa sbagliato nella mia vita, voglio sapere. Perché quando tu verrai, voglio essere preparato, essere pronto per ricevere, per ascoltare la tromba di Dio. Amen? Perché tutto il popolo, il mondo non ascolterà la tromba di Dio, solo i credenti, solo quelli che sono in Dio, che stanno aspettando la venuta di Gesù. Amen? Tempi difficili. La terza verità è che il giorno del rapimento è il giorno della redenzione del corpo. La redenzione dei corpi dei morti mediante Dio. Salmi 16:10 dice così: poiché tu non abbandonerai l'anima mia nell'Ades, né permetterai che il tuo santo veda la corruzione. È chiaro che questo salmo parla della risurrezione di Gesù. Ma la Bibbia dice che Gesù è la primizia di coloro che risorgeranno. Amen? Dopo Gesù, tutti quelli che credono in Lui. Amen? Può applaudire se vuole. E perciò la verità è che la Bibbia parla
della redenzione dei corpi dei viventi in Cristo. Il Nuovo Testamento parla della redenzione dei nostri corpi. Prima Corinzi, capitolo 15, 42 a 44, la Bibbia dice: infatti così è la risurrezione dei morti. È seminato nella corruzione, risuscita nella incorruttibilità. È seminato nel disonore, risuscita nella gloria. È seminato nella debolezza, risuscita nella potenza. Amen? È seminato corpo naturale, risuscita corpo spirituale. Se c'è un corpo naturale, c'è anche un corpo spirituale. Avremo tutti noi un corpo simile a quello di Gesù. Un corpo glorificato che non si ammala più, che non si ammala più, non avrà più malattia, non avrà più tentazione. Oh Dio, grazie a te. Non voglio avere più tentazione nella mia vita, perché è un corpo perfetto, assomiglianza a Gesù. Assomiglia il corpo di Gesù. Amen. Il nostro nuovo corpo non vedrà la corruzione. Questo è meraviglioso. A differenza di Gesù, quando i nostri corpi mortali muoiono, vedono la corruzione, putrefazione. Ma Gesù no. Quando riceveremo un nuovo corpo, nel giorno della resurrezione, se siamo morti, resurrezione. Se siamo vivi, rapimento della Chiesa. Amen? È molto importante capire questo. Perché nel rapimento la Chiesa va dove è Gesù. Nella seconda venuta, invece, Gesù viene dal cielo con la Chiesa sulla terra per giudicare il mondo. Amen? La Chiesa non verrà il giudizio, perché sarà davanti il trono bimà di Cristo, dove ci saranno ricompense. Amen? Qualcuno di noi non avranno ricompense, perché non hanno vissuto come un credente, però credono che Gesù è il Salvatore. Amen? La salvezza è per la grazia, non per l'opera. Amen? Però quando arriveremo nel cielo davanti a Gesù, tutto quello che abbiamo parlato, tutto quello che abbiamo fatto sarà rivelato davanti a Gesù. Amen? Sono un po' impaurito. Io dico a Dio: Signore, non voglio che tutte le opere che ho fatto sia bruciata, perché il fuoco proverà tutte le nostre opere. È così? Andiamo avanti. Quando riceveremo un nuovo corpo nel giorno della risurrezione, risorgeremo con corpo incorruttibili. I nostri corpi attuali invecchiano e decadono. Il nostro nuovo corpo è stato progettato per l'eternità. Non soffrirà incidenti, ferite, malattie o morte. Non proverà più dolore, non morirai mai più. Il nostro corpo sopravviverà alle stelle. Wow! Gli scienziati dicono che le stelle hanno miliardi di anni. Noi saremo eterni. Amen? Gloria a Dio. Può applaudire più, perché Dio piace quando il suo popolo si espressa.
Romani 6, verso 8 e 9 dice: ora, se siamo morti con Cristo, crediamo che anche vivremo con Lui, sapendo che Cristo, risuscitato dai morti, non muore più. La morte non ha più potere su di Lui. E se la morte non ha più potere su Gesù, non avrà potere nemmeno su di noi. Glória a Dio. Non è meraviglioso sapere di questo? Perché la morte è l'unico nemico che non possiamo vincere. Solo quelli che saranno vivi quando Gesù ritornerà. Tutti noi sappiamo che moriremo un giorno. Però la morte non è la fine, è l'inizio della vita eterna. Gloria a Dio. Questa verità solo i credenti possono avere. Amen? Io credo ogni giorno, io penso come stessi: Dio, voglio stare qui, voglio essere qui con tutte le persone che amo tanto, però so che quando arriverò in cielo io incontrerò mia mamma, mio papà, mio fratello più grande. Loro sono con Gesù adesso. Amen? Glória a Dio. Se la morte non ha più potere su Gesù, non avrà più potere su di noi. Il nostro corpo sarà come quello di Cristo. Wow. Filippesi 3, verso 20 e 21. Infatti, la nostra cittadinanza è nei cieli, dai quali aspettiamo anche come Salvatore il Signore Gesù Cristo, il quale trasformerà il nostro misero corpo, rendendolo conforme al suo corpo glorioso, in virtù del potere con cui Egli può anche sottomettere ogni cosa a se stesso. Gloria a Dio. Gesù trasformerà il nostro corpo, rendendolo conforme al suo corpo glorioso, in virtù del potere con cui Egli può anche sottomettere ogni cosa a se stesso. Proprio come la morte non avrà più potere sul corpo di Gesù, così non avrà più potere su di noi. Tuttavia, la Bibbia ci avverte che dobbiamo essere preparati per quel giorno, affinché non ci colga di sorpresa come un ladro nella notte. Come prepararsi per questo grande giorno? Questo è un argomento molto importante, perché oggigiorno ci sono quelli che credono che perché sono salvato per la grazia posso fare qualcosa. Ha già ascoltato qualcosa come così? Come si chiama questa teologia? Ipergrazia, supergrazia. Perché? Perché loro credono che Gesù è morto sulla croce e quindi i miei peccati sono già perdonati. E se i miei peccati sono già perdonati, anche i peccati che non ho commesso adesso, commetterò nel futuro, è tutto salvato. Questo è molto pericoloso. Tu non vuoi camminare per questo sentiero, è un sentiero che porta alla morte. Alla fine è la morte, perché il peccato ci allontana da Dio. E quelli che camminano nel peccato un giorno magari sarà divorziato da Dio. Divorziato? È divorzio? Sì. Come prepararsi per questo grande giorno?
Prima di Giovanni, capitolo 3, da 2 a 6. Carissimi, ora siamo figli di Dio, ma non è ancora stato manifestato ciò che saremo. Sappiamo che quando Egli apparirà, saremo simili a Lui, perché lo vedremo così come Egli è. Chiunque ha questa speranza, in Lui si purifica, come Egli è puro. Chiunque commette peccato trasgredisce anche la legge, perché il peccato è la violazione della legge. Voi sapete che Egli è apparso per togliere i peccati, e in Lui non c'è peccato. Chiunque rimane in Lui non pecca. Chiunque pecca non l'ha visto né conosciuto. Questo testo, questo versetto è pesante. Dobbiamo aspettare la venuta di Gesù con fede nella nostra trasformazione. Prima Giovanni 3, verso 2. Carissimo, ora siamo figli di Dio, ma non è ancora stato manifestato ciò che saremo. Sappiamo che quando Egli apparirà saremo simili a Lui, perché lo vedremo così come Egli è. Nel momento in cui saremo rapiti, nel momento stesso in cui vedremo Gesù con il suo corpo glorificato, saremo trasformati e riceveremo un corpo come il suo. Amen? La igreja, la chiesa è rapita. E quando guardiamo Gesù con il suo corpo glorificato, diventeremo noi stessi come Lui. Amen? Glória a Dio. Immediatamente saremo trasformati e riceveremo un corpo come il suo. 2. Purificarsi secondo questa speranza. Alcuni amici in Brasile dicono che la predica sull'Apocalisse non è buona perché le persone si diventano impaurite e pensano: oh, non voglio ascoltare di questo perché sono impaurito, non voglio pensare solo nella grazia, nella salvezza, ma il mondo sta si diventando peggiore ogni giorno, amen? La Chiesa deve essere preparata per combattere il diavolo, l'inganno. La Chiesa deve essere forte perché il nostro Dio è forte, è potente, amen? Non possiamo avere paura perché la venuta di Gesù è chiamata nella Bibbia di la beata speranza. È una speranza beata perché Lui viene per portare via la sua Chiesa alla casa del Padre nel cielo. Amen, Chiesa. Nel nome di Gesù, date un applauso a Gesù perché questa è una grande speranza. Ma chiunque ha questa speranza in Lui si purifica come Egli è puro. Dobbiamo confessare i nostri peccati. Perché? Perché se confessiamo i nostri peccati, Lui è fedele e giusto da perdonarci i peccati e purificarci da ogni iniquità. Se qualcuno qui oggi ha peccato, questo è il giorno per confessare il suo peccato. Amen? Perché Gesù è morto sulla croce per perdonarci. Non dobbiamo avere paura, perché questo giorno è un giorno importante. Sappiamo, abbiamo ricevuto la rivelazione. E quindi ogni giorno tutti i credenti devono
pregare a Dio, confessare i suoi peccati. Signore, se c'è qualcosa nel mio cuore sbagliata, per favore, parla con me, perché voglio lasciare tutto questo. Amen? Lo Spirito Santo sta parlando con te oggi. C'è qualcuno qui che è venuto qui, che deve confessare il suo peccato. Calmati, non ti chiamerò qui. Non ti chiederò che tu parli davanti a tutte le persone il tuo peccato, ma Dio sta parlando che tu devi oggi confessare il tuo peccato. Questo è il giorno della tua confessione. Prima Giovanni, capitolo 1, verso 9, dice: se confessiamo i nostri peccati, se confessiamo, se è una condizionale, è una condizione. Lui è fedele e giusto da perdonarci. Dobbiamo scegliere l'obbedienza al peccato. Prima Giovanni 3, versetto 4 dice: chiunque pratica il peccato trasgredisce anche la legge, perché il peccato è la trasgressione della legge. Nota che la Bibbia non sta parlando che qualcuno può vivere senza peccare. È possibile vivere senza commettere un peccato? È possibile? No. Io non posso. Tutti i giorni sono italiano, sono calabrese, bravo, arrabbiato, molte volte arrabbiato. Tutti i calabresi, i siciliani sono arrabbiati. Sì, italiano arrabbiato, ma italiano del sud è peggiore, molto arrabbiato. Tutta volta Dio parla con me: no, meno, non fa così perché non è buono. Signore, perdonami. La Bibbia dice che non è possibile non peccare, però i credenti non vivono in peccato. Amen? Il presente nel tempo verbale del greco in questa parola spiega un modo continuo di vivere in peccato. E la Bibbia dice che Gesù è apparso per togliere i peccati. In Lui non c'è peccato. Questo, ecco perché può espiare i nostri peccati. Ma chiunque dimora in Lui non vive in peccato. Chiunque vive in Cristo detesta il peccato, combatte contro il peccato e non continua a peccare. E se pecca, confessa il suo peccato. Amen? Voglio leggere un testo, non è qui, ma è molto importante. È prima di Giovanni 1, verso 8 e 9. Se diciamo essere senza peccato, inganniamo noi stessi e la verità non è in noi. Se confessiamo i nostri peccati, Egli è fedele e giusto da perdonarci i peccati e purificarci da ogni iniquità. Se diciamo di non aver peccato, lo facciamo bugiardo e la sua parola non è in noi. È chiaro qui. La parola dice che i credenti non devono camminare nel peccato. Ma dobbiamo essere sinceri davanti a Dio, perché tutti noi siamo peccatori. Amen? Ma i credenti non vogliono rimanere nel peccato. Quando un credente pecca, diventa triste, il cuore si diventa triste. Amen? A volte io dico a Dio: perché ho
caduto in questo peccato, un'altra volta io so che sono arrabbiato. Perché non vado via prima di combattere, prima di litigare? Ma tutta volta che mi sbaglio, io chiedo perdono. Mia moglie è qui per dirti. Non posso mentire, non posso parlare bugia davanti a lei. Tutti noi sappiamo cosa dobbiamo fare, amen? Lo Spirito Santo è quello che c'è la potenza per trasformarci, amen? E quando Gesù verrà, Lui verrà per portare via una Chiesa santa. Amen? Oh, l'ambiente è diventato pesante. Tutti sono in silenzio. È importante riflettere. Chiunque vive in Cristo detesta il peccato. Nessuno che pecca lo ha visto né lo ha conosciuto. Un'altra volta voglio spiegare. Nessuno che vive nel peccato, non è nessuno che commette un peccato. Ciò significa che non dobbiamo vivere in peccato senza la confessione. Amen? Giovanni 1, 8 e 9. Voglio leggere un'altra volta perché voglio che voi potete memorizzare questo versetto. Quanti di voi conoscono questo versetto? 2 versetti. Se diciamo di essere senza peccato, inganniamo a noi stessi e la verità non è in noi. Se confessiamo i nostri peccati, Egli è fedele e giusto da perdonarci i peccati, purificarci da ogni iniquità. In conclusione, voglio dirvi che il modo migliore per prepararsi a quel giorno è, primo, attendere con un cuore pieno d'amore per Dio. Amare a Dio. Perché Dio è amore. E Dio vuole essere amato per i suoi figli. Amen? Quanti di voi amano a Dio? Tutto il cuore, pieno d'amore. Perché ci sono quelli che si avvicinano a Dio per ricevere qualcosa. Quanti di voi cercano Dio per quello che Lui è? Io voglio amare a Dio ogni giorno in più. Amen? Tutta volta che penso a Davide, io penso, come Davide può essere chiamato dell'uomo secondo il cuore di Dio? Ma Signore, questo uomo ha ucciso il suo fratello, ha tradito con la sua moglie. E Dio mi ha detto un giorno, ma io sono molto importante per Davide. Lui mi ama più di qualcun altro, qualsiasi cosa, qualsiasi persona. Lui mi ama in verità, in realtà. Amen? Il Signore sta cercando i credenti che amano a Gesù. Amen? Dobbiamo aspettare il ritorno di Gesù con un cuore pieno d'amore per Dio. 2, riflettere sulla nostra vita e quando commettiamo peccati, confessarli e abbandonarli. Dica con me, confessarli e abbandonarli. Amen?
Amém? Terzo, predicare la parola in ogni occasione opportuna e fuori occasione. Voglio dirvi una cosa. Prima di venire qui in Italia, pensavo che gli italiani non vogliono sapere di Dio, da Dio. Da Dio o di Dio? Di Dio. Loro non vogliono. La Chiesa combatte contro una mura molto grande. Ma Dio mi ha detto, non parla così, perché non ho un nemico che possa impedire la mia opera. Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Dio vuole alzare la sua Chiesa in Italia. Amen? Dio vuole usare la tua vita. Tu devi cercare di dirgli, Signore, sono qui, voglio essere usato. Per favore, datemi un dono affinché possa parlare di te. E lo Spirito Santo sarà, come si dice quando l'acqua cade? Quando la tazza è piena d'acqua e una persona, perché tutti quanti parlando insieme non capito. Trabocca. Così? Sì, trabocca. Ho imparato una nuova parola. Lo Spirito Santo vuole traboccare. È così? Va bene, grazie. Pastore, io credo che questo tempio sarà piccolo, perché le persone verranno qui. Le persone hanno sete e fame di Dio. Amen? E Chiesa, Dio vuole alzarvi in questo tempo, in questa città. Ella sarà trasformata per il potere dello Spirito Santo di Dio. Amen. Le persone verranno e chiederanno, cosa c'è di differente, di diverso nella tua vita? Voglio anche io questo che tu hai, perché tu hai speranza, tu hai gioia. Amen. E tu parlerai. Questo è perché conosco un Dio potente che mi ama e ama anche a te. La Chiesa deve alzarsi. Non possiamo guardare i problemi e pensare che non c'è una risoluzione, non c'è una risposta, perché Dio è più potente che il nemico. Il nemico, amen? Gloria a Dio. Applauso al Signore. Predicare la parola in ogni occasione. Parla con tutti, tutto il tempo. E attendere con speranza, non con paura, perché la venuta di Gesù è chiamata nelle scritture la beata speranza. Io voglio ringraziare il Signore per come veramente si è usato del pastore per parlare ai nostri cuori. Io vorrei che questo fosse un momento di riflessione per tutti noi. Pensa un attimo come se pensa che il ritorno di Gesù
è alle porte. Pensa un attimo a questo momento glorioso in cui noi viventi saremo trasformati, vedremo le tombe aprirsi e i morti risorgere. Io voglio che ognuno possa analizzare se stesso e chiedere a Dio: Signore, ma se tu dovessi tornare domani, il mio cuore è pronto? Voglio che questo sia un momento di riflessione per ognuno di noi. Chiediamo allo Spirito Santo di farci visualizzare quali sono le cose che a Lui non sono gradite. Se ci sono ancora dei peccati volontari, sapete, tante volte noi prendiamo tempo, soprattutto per i peccati di schiavitù, che non riusciamo a rinunciare proprio perché c'è una dipendenza. E magari prendiamo tempo, diciamo: Signore, sì, ok, dammi tempo. Bene, io oggi mi sento di dirvi: non c'è tempo, il tempo è oggi. Prendiamo la decisione di rinunciare a quel peccato e di chiedere allo Spirito Santo di aiutarci, perché con il suo aiuto noi possiamo farcela. Lui è disposto a darci la forza di cui abbiamo bisogno per rinunciare ad ogni schiavitù, ad ogni peccato che magari è piacevole, piace alla carne, ma non allo spirito. Vorrei che questo fosse un momento di riflessione anche per il nostro carattere, la capacità di perdonare, la capacità di porgere l'altra guancia, la capacità di non litigare, ma dare a Dio la possibilità di correggere la persona che ha sbagliato con noi, di darci la forza di porgere l'altra guancia. E se qualcuno vuole toglierti la tunica, dargli pure il mantello. Qualcuno che magari fa azioni di prevaricazione sulla nostra vita, di prepotenza. Bene, lo Spirito Santo vive in noi perché vuole difenderci Lui. Lasciamo a Lui il compito di difenderci. Lasciamo a Lui quel peccato, perché Lui è pronto a perdonarci. Viviamo oggi come se Lui dovesse venire domani, come se Lui fosse alle porte, e io credo fermamente che è alle porte. I nostri occhi stanno vedendo il male crescere, questo è un segno molto forte, è un segno chiaro del suo ritorno. Questo è, la parola dice che questo è il tempo del fidanzamento, dove la sposa si prepara come una vergine pronta per lo sposo, e quando saremo rapiti ci saranno le nozze, festeggeremo le nozze. Noi siamo stati comprati con il suo sangue, Lui è il nostro sposo. Siamo stati comprati e Lui ha pagato per noi. Però noi dobbiamo dare a Lui la possibilità di purificarci. Quindi apriamo il nostro cuore. Io voglio che chiudi gli occhi in questo momento e che questo possa essere un momento di riflessione seria, dove tu prendi la decisione seria di rinunciare al peccato e di seguire Cristo. Noi siamo re, siamo sacerdoti. Il sacerdote, prima di servire, prima di entrare nel tabernacolo, nel luogo santo, doveva lavare le mani e i piedi, altrimenti rischiava la morte. Noi siamo chiamati a servire, siamo chiamati ad essere dei sacerdoti. Dobbiamo essere pronti, dobbiamo essere irreprensibili, dobbiamo insegnare agli altri con l'esempio, non tanto con le parole. Voglio dichiarare che ognuno di noi sarà un esempio per gli altri, con i fatti e non con le parole. Voglio dichiarare
che noi siamo dei veri sacerdoti. Prima di servire, pronti a lavare le mani e i piedi, pronti a lavare la nostra anima, il nostro cuore da ogni iniquità. Chiudi gli occhi e chiedi, prendi una decisione seria. Tu sai le cose a cui devi rinunciare. Sai che sei chiamato a servirlo, sai che sei chiamato alla preghiera, sai che sei chiamato a proteggerti mettendo l'armatura. Spirito Santo, aiutaci affinché noi possiamo visualizzare adesso tutto ciò che non va. Sento in particolare c'è una persona che deve rinunciare ad una relazione sbagliata, ad una relazione nascosta, molto pericolosa. Dio dice non c'è tempo, è il tempo della decisione. Questo è il tempo della decisione. Magari hai detto, Signore, io ho provato tante volte, ma io ricado in questo peccato. Il Signore ti dice, insisti, continua, io ti darò la forza. Devi solo decidere con tutto il cuore e io farò il resto. Spirito Santo, aiutaci. Fa che possiamo decidere di essere dei veri vescovi, dei diaconi, irreprensibili, pronti a servire il nostro prossimo, non ad essere serviti, pronti a guidare con l'esempio, pronti a fare la tua volontà. Aiutaci, Spirito Santo. Spandi il tuo spirito di ravvedimento. E io voglio dichiarare che ognuno di noi, proprio sento da parte dello Spirito, che noi saremo usati proprio per raggiungere tanta gente. Vedo proprio lo Spirito Santo distribuire doni affinché noi possiamo attirare, ma possiamo attirare anche con il carattere, con i frutti. Grazie, Spirito Santo. Cominciamo a parlare in altre lingue. Io voglio fare adesso un appello. Se tu hai deciso di essere irreprensibile, se hai deciso veramente, costi quel che costi, Signore, voglio fare la tua volontà, e vuoi avere nuove forze, vieni avanti, fai un passo di fede affinché noi possiamo ricevere nuove forze ed essere irreprensibili, dei sacerdoti pronti a servirlo. Se tu hai deciso di dire al Signore, usati di me con potenza, vieni avanti, fai un passo di fede, chiedendo a Dio nuove forze. Signore, usati di me, eccomi. Ripeti insieme a me, eccomi, eccomi, sono pronto per te, sono pronta per te. E se non hai ancora ricevuto Gesù nella tua vita, prendi adesso la decisione. Gesù, io ti
ti accetto come Signore della mia vita. Voglio che tu sia il mio sposo. Spirito Santo, tutte queste persone che hanno fatto un passo di fede, riempili di potenza, dai nuove forze, affinché ognuno di noi possiamo essere irreprensibili davanti a te. Nuove forze. Grazie Spirito Santo. Spirito Santo soffia. Spirito Santo soffia. Muoviti con potenza. Dimostra la tua potenza. Manifestati. Se hai una malattia, metti la mano dove hai la malattia. C'è lo Spirito Santo che vuole guarire. Manifesta la tua potenza, Signore, affinché oggi possiamo dire che tu sei qui e tu operi con potenza e che la tua volontà è quella di guarire, di liberare, di sanare, di dare nuove forze affinché noi possiamo essere irreprensibili per te. Tutto il tempo della predica c'era gente che si chiedeva: è mio marito che non ne vuole sapere di Gesù, mio figlio, mio genero, mia nuora, mia figlia. Bene, questo, come ha detto il pastore Posella, è il tempo che la Chiesa combatta contro le forze del male, di chiamare a Cristo quei mariti, quelle mogli, quei figli, quei generi, quelle nuore, quei cognati, quelle persone che amiamo, che sono lontane da Cristo, come se fossero già di Cristo. Chiamiamole oggi, tutti insieme. Per te che ti sei chiesto per tutto il tempo della predica, queste persone che amo, come faccio? Bene, chiudi i tuoi occhi adesso e chiamale come se fossero già di Cristo, chiamale come se loro già avessero accettato Cristo, e di al Signore, allo Spirito Santo, di usarti di te, e non con parole e non con quanti versetti a memoria sai, ma con il tuo esempio, dicendo: Signore, quando sarò davanti a queste persone, usati di me con l'esempio, che io possa portare queste persone a te con l'esempio, perché i tempi sono vicini, e tu mi hai fatto una promessa: sarai salvato tu e la casa tua. E questa mattina noi lo dichiariamo, Padre, questa mattina dichiariamo e denunciamo i nostri cari a te, Signore. Questa mattina diciamo: i miei cari ti appartengono, Signore, i miei cari ti appartengono. Usati di me con l'esempio, usati di me perché io possa portare questi miei cari a te. Questo è quello che dichiariamo questa mattina, e apriamo il nostro cuore, Signore, apriamo il nostro cuore. Lodiamo il Signore ancora. Sento molto forte una persona che è schiava del gioco, però non riesce a dirlo, non riesce a farsi aiutare. Bene, voglio dirti questo: è proprio in questi casi che, oltre che confessarlo a Dio, nel momento in cui si confessa all'uomo, quella preghiera di intercessione ti aiuterà e ti darà la forza. E questo proprio è il caso in cui c'è bisogno di aiuto. Ma quando il peccato rimane nascosto, è lì che il diavolo invece prende forza. Quindi è arrivato il momento, è oggi, e Dio
ti darà la forza. Adesso cantiamo questo canto dando gloria a Dio. Poi provavo a uscirne, ma stavo soltanto pagando io. Ma quando la strada finì, fu lì che io conobbi lui, mi disse che non ero solo mi scelse poi, mi riportò sul suo terreno stabile. Grazie Maestro, grazie Signore, il cuore mio guarì, mi trasformò, sarò per sempre libero. Grazie Maestro, grazie Signore, grazie Dio. Facciamo festa. Vogliamo dichiarare che l'inferno non ci avrà, perché noi apparteniamo al nostro Dio. Alleluia! L'inferno non mi avrà, io sono Gridalo! Siamo liberi! L'inferno non mi avrà, io sono libero, libero. L'inferno, gridalo! L'inferno non mi avrà, io sono libero, libero. L'inferno non mi avrà, io sono libero. Un grido di giubilo! L'inferno non mi avrà, io sono libero, libero. L'inferno non mi avrà, io sono libero. Mi scelse poi, mi riportò sul suo terreno stabile. Grazie Maestro, grazie Signore, il cuore mio guarì, mi trasformò, sarò per sempre libero. Grazie Maestro, dichiara ancora. Mi scelse poi, mi riportò. Grazie, grazie Signore, il cuore mio guarì. Dichiara, dichiara, per sempre. Ancora, ancora. Mi scelse poi. Il cuore mio guarì. E grida.